Oh ladies and gentlemen, benvenuti al main event! Quest'oggi siamo qui perché io devo vincere almeno una partita Cimia dice che secondo lei non ce la farei mai Ce la devo fare, cavolo, sono tre video che non vinco Almeno una, una È perché sei scarso No, non sono scarso, ho sfortuna Raga, non serve bravura per giocare a uno Siete voi dei maledetti che mi buttate più a quattro Sì che serve No, non serve, ora ve lo dimostrerò, parti Vediamo Oggi ragazzi ho fatto una lobby complicata No, che hai fatto? Eh sì, io ho già visto Ha fatto un grave errore, io non dico altro Probabilmente, però è giusto un po' per cambiare il vento, capito? Il flow Hai fatto pesca strascico? Ma prefronti a piangere Anticipa, cioè piangerai Cos'è Anticipa? E meno male che c'è Pesca strascico potrebbe creare un problema Ma io volevo vincere perché hai complicato tutto Beh vediamo, vediamo Sono curioso di vedere come ce la caviamo Mi triggerà l'immagine di Fere comunque Mi triggerà tantissimo Perché sei l'unica ad averla Perché averà fastidio Guarda, questa canta l'ho fatto 500 anni fa Quindi non mi ricordo neanche perché ho messo questa immagine È di un videogioco ma Guardate che siamo su un'isola Che succede? Praticamente io ho pensato Siamo su un'isola dispersi come su Lost E ci vediamo a giocare a uno Tu lo sai che Lost è una serie talmente vecchia Che neanche i genitori dei nostri fan ne la conosco Ma non è vero Io non l'ho finita Perché dopo un po' mi è scesa Eh sì, anche a me Infatti è stata una faticaccia a finirla ma l'ho finita Sì ma tu guarda Va bene, non vuoi pranzare? Non ordino il pranzo oggi Non me lo ordino da sola Mi fai vincere? Ho bisogno di te per ordinare il pranzo Allora iniziamo Sì iniziamo Iniziamo Ma non siamo squadre vero? Siamo tutti contro tutti No, purtroppo no Tutti contro tutti Allora vi distruggo adesso Vediamo Vediamo Ci distrugge Però io e Fere siamo sempre segretamente insieme Esatto E pigliati sto blocco Oh La vendetta Oh Godo Vedi che però le squadre un po' ci sono Eh un po' ci sono eh Ti dirò di più Stef Guarda Ribloccale Non ce l'ho Però apprezzo Apprezzo il gesto Ti dirò di più E ti dirò ancora di più Un bellissimo due E io vi dico Che il verde È ciò di cui abbiamo bisogno oggi Ma io ti dico che concordo Sai Stefolo Sì concordi Ah ecco va bene Allora concordato Scema Siamo oltre Vedi cosa si crea Guarda che c'ha già tre carte lei Oggi purtroppo No no ma tu stai tranquillo Il problema arriva quando non avrà molte carte No Carli Non sono riuscito a dire uno Go Sto sbagliato Go Do Volevo segnalare carte E cambiamo di nuovo colore va Perché secondo me Va bene Fede grazie Grazie Sentiti libera Fede Mi sembra giallo No mi sembra giallo Siamo seri qua No in realtà mi serve Quindi Avrei messo giallo a priori Come fate ad anticiparti Eh ragazzi io Mi ha detto anticipa Io ho tirato prima di te Eh sì puoi farlo Puoi farlo Ah godo Guarda che sto vincendo Guarda che manca poco Guarda Fede guarda Fede Due Dai è andata bene Ragazzi oggi Stef non ha le sue carte speciali È vero dove sono i pianeti Stefano Eh Ho deciso di non utilizzarli Perché No no Carli Mi ne ho più quattro Eh no No non ce l'ho Più otto Dai Eh rilassati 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 Perché tanto non amici Non posso dire che è colpa di Fede Oh ma che vuoi Tu l'hai colpa di Fede No è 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 colpa di Fede Due O prima Devi dire in contemporaneo o prima Chissà se vincerà il kendallotto Chissà se tu Carli sfoggia qualcosa Cosa vuoi che sfoggi? Non ha nulla Ritardiamo l'inevitabile Ma io veramente guardo E fai vincere lui Lo vedi perché perdo? Perché vi mettete tutti e tre contro di me Siete dei pagliacci puzzoletti Puzzoletti Non ho tagliato di nessuno Tu soprattutto puzzoletti Certo e ora devo pescare Stupida Vabbè se l'ha visto Pesca strascico Eccolo Cinque Sei Sette Gioca Senti la voce Allora io Sarei per bloccare un attimo Il carissimo Ma è stata brava Fede controllate che colore ha Questa Eh c'ha il giallo Eh lì ce l'ha giallo No ce l'ha ce l'ha No non ha il giallo Siamo pronti? Ma Fede non ho detto uno Io l'ho detto Ce l'ho detto prima di tirare Cacchio Dai però Cacchio Al rosso Al rosso Evitiamo il rosso Ok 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 Nessun problema Il problema è che io sono una carta rossa Come faccio? Posso decidere? Eh hai vinto cara Stavo troppo pensando Ah Capito? Ok allora Non si fa Non si fa Non si fa Tra noi tre Facciamo un nuovo partito E che voglio vincere Certo Non continuiamo questa Abbandona Ah ok In che senso? No perché? No mi piacciono queste regole Oh No sì sì Nel senso non giochiamo noi tre adesso soli Con Fede che ha vinto Ma non sarebbe andata così Carli perché hai disconnesso? Io sono uscita Perché mi hai detto abbandona Ma cosa state dicendo? Ma cosa state dicendo? E ce la faccio più Prima poi finirà Sta già finendo Sono all'episodio 800 Eh poverina Ma poi tanto so che ricomincia No più che altro Si fa il 3-watch No sai cos'è? Sì a parte quello Ma io ho paura Quando mi metto in pari con le cose Perché poi perdo l'interesse Se devo aspettare una settimana ogni volta Ma come un più due così regalato? Buongiorno Si gode? Grazie carissimo Una Uno Si gira E io non gioco mai Solo questa Mi devi dare fattiglia subito appena nasco A posto L'unico colore che io non ho Perfetto Ma eh o purtroppo Io devo mantenere C'è un bel più due No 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 E io c'ho un bel più quattro Dai Non ho niente Vai Fede ribatti E come non hai niente Non ho niente Eh mi ricordo che non avevi nulla di giallo Attenzione Oh quindi se le prende Kendall No come io Non so chi l'è stato Ottima ma te È il mio più quattro che fino ha fatto Oh ma che Ma si è annullato il più quattro Fede? Sì perché è ribattuto Carly Ho capito ma ho diventato un otto Ma io non lo sapevo Ma che cacchio è sto Oh Non l'ho capito neanche io Però mi hanno cercato quattro carte lo stesso No Non ho capito che è successo Ma è perfetto Cioè voi siete letteralmente come i miei amici Quando ero piccolo Che vi inventavate le regole No Eccolo Si inventano le regole ragazzi Cioè Hanno letteralmente cambiato il gioco Sto giallo Sto giallo Ma Fede ha finito la partita Cioè Fede ha tutto il deck Ha finito il basso Esatto Aia Ah ragazzi si è messo male a Gialli eh Aia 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 Mamma mia che dolore Si diventa sempre più acuto Esatto Oh almeno ne abbiamo tutti tante carte Allora Non mi piace la regola dell'anticipa Anticipa Cioè non ha senso Se non è il tuo turno Che cacchio anticipi Eh ragazzi Stato zitto Stato zitto Stato zitto Tranquilli ragazzi Non vi preoccupate Ancora Ragazzi Ce l'ha rosso Non c'è No E invece La trova subito Ah ok Ok Giallo Il giallo Giallo non ce l'ho No È l'unico salone che continuano a non avere Però aspetta un 4 Eh va bene Va bene Ok meglio di niente Prego Fere Che devo fare Un 6 Di cosa voglio di mangiare oggi a pranzo? Te lo dico Lasciami vincere Forse Mi bloccano Blocca Blocca Sentiamo Blocca Blocca Tocca a Carli Eh va bene Ciao ragazzi Ci vediamo domani Aspetta Carli Aspetta Eh va bene È andato via È andato via Tocca a te clown 1, 2, 3 Ragazzi Che cosa devo fare? Che mi bloccate da 3 round È ancora È ancora Eccolo Ecco Devi pescare Amore scusa Non potevo fare altrimenti Come l'ha presa? Io ho sentito il dolore Proprio Vale È lì con la sciabola Arrabbiata Occhio che adesso fa le mosse di Zoro In silenzio Il cappello di paglia Esatto Vai Kendall Lozzo Facci vedere Le doppie mosse ci fa Qua si può percepire Tutta la sua rabbia Teniamo un attimo di stop qui Kendall puoi tornare a parlare se vuoi Stiamo facendo un video Puoi intrattenere anche tu Guardalo Si vendica Non ho niente Quindi me le devo prendere Ormai È in try hard mode Eh sì Eh sì Io non so se tu hai ancora rosso Chi lo sa Pesca stracico Una Due Eh però va bene Eh ragazzi Io ho fortuna Ho fortuna in amore In gioco Che posso dire? Hai sbuffato sul microfono? No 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 Stiamo perdendo qui Imbecilli che non siete altro Imbecilli Io non ho fatto nulla Dopo cinque minuti si esprime Imbecilli Guarda come ho recuperato già Guarda Eeeh E ora Non guardare che carte ho Ciao blu Ciao blu Ciao blu Non ti girare a guardare le carte Quattro quindi Vediamo se il nutellino riesce ad andare in vantaggio Chissà se riuscirà a vincere ragazzo Vedremo Solo il tempo ce lo saprà dire Spero non tanto tempo Un po' di tempo Un po' Ok Hanno solo questa Aia Hanno solo questa Lui non ce l'ha Lui non ce l'ha Pesca stracico E una E due E tre Hai visto cosa succede E quattro Sto prendendo tante belle carte Quindi non che sei Sì sì Le stai prendendo tutte Tante le carte Se vuoi E dove Ragazzi Ma come È rotto il gioco Ma come È rotto il gioco Non c'è cosa possibile Sai che c'è Fere Ma io altre due le piglierei Se fossi in te No No mo la prolunga Al cento per cento Mi becco un qua Eccola Eccola Grande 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 Me l'avevo detto Che almeno ho pescato Melle carte Ma io lo sapevo Che un più due ce l'avevi Sì Questa è una partita infinita Comunque No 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 E lui è pronto a vincere Sì Tu dici E là Vabbè mo tu non puoi pranzare Evidentemente Oggi che ti devo dire Io ordino Solo per me Guarda che non ho bisogno Di te per pranzare Non avevo il verde Posso procurarmi Il cibo da sola Io ti dirò Sì ho ordinato per entrambi In realtà arriva solo per me E non mangio Non mi interessa Io esco Vado a mangiare fuori Ma frega mica niente Io sono capace Di andare a mangiare Al ristorante da sola Sai Sono una bimba dutta Giusto Ma è pure Tu ci riusciresti A andare a mangiare Da solo al ristorante Certo Al sushi ci sono andato Tante volte da solo Quando non c'hai qualcuno Che ci vuole andare E ci vuole da solo Ma che dici Sì Ma che cavolo dici tu Senti lì Anticipa Dai Vai si gode Vai carli No c'ho con 40.000 Ah non c'hai Una No non ce l'avevo il blu Non volevo pescare Io avevo il blu Io ce l'avevo Ce l'avevo Io ho tre di blu Io ho tre Ragazzi questo è destino La partita dove vanno così Eh sì Il destino vuole che vinca io Sì sì sicuro Sicuro Si arriva da lui Una sola carta per lui Ho cliccato alla velocità della luce Quell'uno E può finirla Kendall ma Attenzione ragazzi Ragazzi preparatevi Alzatevi tutti quanti in piedi Deve pescare Alzatevi tutti quanti in piedi E dite God Kendall La prima partita di Kendall Dopo 40 registrazioni di 1 Guarda quanti punti 160 punti 160 eh 40k di danno Non 150 ma 160 Sono livellato quasi a livello 2 Lo massacriamo raga per vendicarci Ah perché fino ad ora cosa avete fatto No no perché siamo stati gentili noi sto merce Li abbiamo lasciato a vincere Non vedi che ho pescato anche se avevo tre carte blu Beh se così dovesse essere carli beccati un bel più 4 Va bene E facciamo verde D'accordo carissimo Che era già verde quindi non aveva senso però Ah ok ho capito Ah ok ho capito Ah ok ho capito Ah io non ho più 4 mi prego Io non avevo nulla Guarda Stefano Nutellino che ha la cornice tutta colorata Ah no è quando è il turno della persona Questa è quanto è spesso di 1 Quante volte devi cambiare colore oggi? Ma tutte le volte che voglio Oggi mi sento frizzantino Frizzantino oggi è pazzesco E ti dirò di più dai cambiamolo di nuovo Ma che senso ha? Ma cosa vuoi dire? Ma le toglie le carte? Ma le tolgo E poi si chiede perché perde a 1 Esatto Ma che c'è raga così ne ho 4 io Sì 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 no ma infatti hai fatto benissimo Ah lo so che ho fatto benissimo non capite Ora ne ho 3 A breve ne ho 2 Questa mi sa che sarà la partita più veloce della storia di 1 Io dovrei scappare niente Perché mi sta bloccando tutto il tempo Quindi adesso gioco io Oh Non mi blocchi Brutta sta mossa Adesso gioco io 2 carte Guarda che fortuna Mamma mia sento già la vittoria nelle vene Sì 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 va sicuro Sicuro Sono pronto ragazzi Incoronatemi Ma attenzione No non il giallo Lui ce l'ha il giallo Eh come fa? Ah no non ce l'ha Non ce l'ha 2 Non ce l'ha 3 Ho visto male io allora dal suo schermo 10 10 10 Sì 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 spera spera Una sola Che fortuna che ha Ma ti dirò di più Facciamo Di più Anticipo Non se l'aspettava nessuno Ah sì? Ah sì cara? Eh queste ho che vuoi Ah sì cara? Che cavolo vi devo dire? Ah sì cara? Chi tocca? Non ce l'ho più capito nulla Toccarli Fermi tutti Fermi Fermi Ok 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 E basta con questi anticipi Eccolo 1 2 3 4 Forse non è stata una bella idea La pesca a strasci 6 No 7 8 9 9 è buono 9 è buono Ma che dici? 9 è buono 9 è buono 9 è buono 10 era 11 Ok Dammi un bel colore Fere No non è brutto Eh carli cosa? Giallo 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 è allegro Giallo è allegro Ma sei una pagliaccia Hai guardato il mio schermo? Ma era ovvio Perché prima hai pescato per il giallo Quindi non ce l'avevi 2 3 4 5 Sento la vittoria nelle vene Comunque vi informo che io non ho gialli Quindi L'ho fatto solo per lui Ma c'è due card Vi hai pensato a vincere No Volevo far perdere card Allora vi avrete Non mi farete mai perdere Sono troppo god Oggi Oggi sono on fire Ecc Io non posso giallo Anticipo Oh E basta Così il gioco Quanti ce ne abbiamo di cambici Ora parlo io Ora parlo io No Ma dai Vabbè questa ha fatto la combo La drata La drata Guarda guarda i punti 254 Come è possibile che ho fatto così tanti punti? Io 160 Non lo so Sinceramente non lo so niente Forse in base al numero di carte che tengono gli altri quando finiscono Eh può essere Può essere Non lo so però Beh ragazzi Allora direi che ci possiamo fermare qua Finalmente abbiamo un nuovo titolo per uno No non serve che dici finalmente Kendall finalmente ha vinto No Una partita Pagando Finalmente abbiamo fatto vincere Kendall Sì ora mi avete Certo Mi piace Finalmente abbiamo fatto vincere Kendall Ma che state a dire raga Ho vinto Legit Ma di cosa parlate? Finalmente abbiamo fatto vincere Kendall Mi piace Sì vabbè io ve ne vado E noi ci vediamo prossimamente con un altro video Ciao Ciao